brava brava Gaio vai forza forza non uscire forza Gaia si però questa qua l'ho fatta un'altra volta non so di spingere vai vai Gaia non aspetta forza e non la fare recuperare però dai attacca dai però Gaia copri di calcio Gaia calcio bene dai calcio Gaia calcio ma non si muove non fa niente forza Gaia guarda occhio guarda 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 L'altra non ce la faceva dall'inizio. L'altra non ce la faceva dall'inizio.